Forse non era stato un'ottima idea Adesso me la puoi passare E lì la finita la sua scontura che è una bella scarpa Bravo Adesso me la puoi passare Dani Sì quando finisco Avanti ci sta mettendo un'eternità Giorgina Cerca di nemmeno mettere Giorgia Giorgia L'ombra Giorgia L'ombra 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 Mocni L'ombra L'ombra E' l'ancia che è debola un pochino. E' bisogno di avere un'altra ancia e di provarla prima. La metà all'altro momento praticamente mi viene due. Dov'è a rivederci Roma? E' a rivederci Roma. Facciamo questo prima. A mazzurca? E poi a rivederci Roma. Ora facciamo la mazzurca. E poi a rivederci Roma. Così. C'è un bel bar. C'è un bel bar. E' un bel bar. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.